La morte di Gino Paoli mi ha fatto ripensare a un episodio di tanti anni fa, quando ancora lavoravo a Video Music. Mi invitarono come presidente della giuria della critica a un festival canoro, e il presidente della giuria di questo festival canoro, peraltro mi ricordo presentato da Pippo Baudo, era proprio Gino Paoli. E così capitò che insomma ci ritrovammo per tutta la durata del festival accanto, seduti accanto, e ad un certo punto mi venne quasi spontaneo dirgli: Maestro, io conosco a memoria i testi delle sue canzoni, lei è stato un poeta dell'amore, è un poeta dell'amore, ma come ha fatto a capire tutto dell'amore? E lui, con molta umiltà, no? Con quel suo stile così molto sobrio, quasi schivo per questa domanda, così che un po' lo imbarazzava, mi rispose: Le racconto un episodio della mia vita. Io ho corteggiato una donna tantissimo, questa donna in realtà mi fece impazzire, cominciai a fare tutte le cose che gli uomini possono fare per riuscire a convincere una donna, mandare dei fiori, scriverle delle lettere, e a un certo punto una sera finalmente ci ritrovammo da soli e riuscii a baciarla. E allora io subito le dissi: Finalmente sono riuscito a conquistarmi, a conquistarti. E lei mi rispose: Io avevo già deciso tutto prima. E io in quel momento, mi disse Gino Paoli, ho capito che in realtà noi uomini decidevamo sempre molto poco e che erano le donne a decidere tutto. Noi, lui mi ha spiegato, siamo soltanto dei testimoni di un innamoramento, ma poi chi decide se far iniziare la storia e se portarla avanti è sempre la donna. E devo dire, porto nel mio cuore questo insegnamento di questo poeta dell'amore, di questo uomo che è riuscito a scrivere canzoni che sono impresse nel mio cuore. Ecco, devo dire che insieme alla morte di Pino Daniele, alla morte di Franco Battiato, è davvero un grandissimo dolore, perché la musica italiana perde davvero una colonna straordinaria, ma anche un vero poeta dell'amore.